E' questo qua, tanto si è registrato, si è già registrato, adesso, si è già registrato. Allì, Vini. Oh, lei è vero, grazie. Chioi, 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 chioi Ну c'è la politica? Allì, allì! Allì, allì! Allì, allì! Allì, allì. Allì, allì! Allì! Allì, allì! Allì... Allì, allì! Allì! Ehi, ciao, ciao, Carlo! Ehi, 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 ciao, Carlo!